Daydream anticipazione episodio 68. Jeanne e Sanem vengono scoperti. In questa puntata Jeanne realizza che Sanem è tesa, giacché soprattutto in ufficio molti sostengono che loro due stiano insieme e che lei abbia ottenuto la promozione proprio per questo. Così le propone di dire la verità affinché lui possa anche aggiungere che ha meritato la promozione. Ma lei vorrebbe comunque parlare con i genitori prima di rendere pubblica la loro relazione. Per allentare la tensione, Jeanne invita Sanem a fare una passeggiata al parco. Qui i due si rilassano. Jeanne la riempie di attenzioni e la rassicura, suggerendole di andare insieme a parlare con Mekhibe o di dirle comunque che lui la ama molto. Purtroppo Aileen li segue con la sua auto e comincia a scattare col cellulare molte foto di loro due in dolci atteggiamenti. La perfida Aileen è determinata a smascherarli e a rivelare a tutti della loro relazione. Intanto Aileen contatta un giornale per cedere le foto appena scattate. Prima di tornare a casa, Sanem viene avvertita da Jan che la madre è arrabbiata dopo che ha sentito dire nel quartiere che la sera precedente Jeanne l'ha riaccompagnata a casa. Durante la cena, infatti, Nihat parla di questo argomento, ma Mekhibe è convinta che le figlie non le mentano. Chiede loro però di stare attente perché qualcuno potrebbe cercare di metterle in cattiva luce per via della sua carica nel quartiere. A casa di Ivit invece Jeanne avverte il fratello che ha un problema all'occhio e che l'indomani si recherà dal medico. Parlando, Emile cerca di convogliare l'interesse di Jeanne su Seida, ma Jeanne ribadisce che ha occhi solo per Sanem. Lei lo fa stare davvero bene. L'indomani Sanem dice a Leila che devono essere più attenti nei loro movimenti, visto le voci che girano nel quartiere. Leila invece suggerisce alla sorella di rivelare della sua relazione alla madre un po' alla volta. Intanto, ancora a casa, Jeanne scopre le foto pubblicate sul giornale e si preoccupa subito del fatto che Sanem debba ancora parlare con Mekhibe. Sanem arriva in ufficio con Leila e JJ avverte subito che tutti sanno della sua relazione con Jeanne, compresa Deren. Poco dopo arriva pure Jeanne e Sanem gli racconta che i suoi colleghi sanno tutto e Jeanne vorrebbe che andassero insieme a raccontare la verità. Sanem è comunque molto preoccupata per la sua reazione che potrebbe avere la madre. Suggerisce così a Jeanne di mentire, di dire che la notizia riportata dai giornali non è corretta, che sono solo amici. Nel frattempo Emile chiama Aileen e le chiede se è l'autrice di un atto così intelligente. Lei conferma. Invece Nihat viene a sapere della cosa mentre sta lavorando col tassì e rimane sconcertato, tant'è che finisce col non trattare una cliente con le dovute maniere. In agenzia, mentre sta parlando con JJ, Sanem si accorge che Mekhibe è giunta lì e in mano ha proprio il giornale che ritrae Jeanne e Sanem insieme. La donna, ovviamente scioccata dall'articolo, è determinata a sapere la verità. Sanem riesce a raggiungere l'ufficio di Jeanne senza essere vista e insieme si accordano su cosa dire alla madre. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!